Angelo, ti volevo chiedere, la dieta chetogenica, l'alimentazione chetogenica, si può fare a lungo, protratta per quanto tempo? Cioè c'è controindicazioni, si può fare per un periodo lungo? Volevo sapere questo, ecco. Benissimo, allora è molto discusso il discorso praticamente sullo stato di chetosi che viene confuso con lo stato di chetoacidosi. Dobbiamo fare subito un immediato distinguo. Lo stato di chetoacidosi è lo stato di cui soffre il diabetico di primo tipo che in mancanza addirittura di insulina non è in grado di nutrire il proprio corpo né con il glucosio né con i corpi chetonici, cioè che arrivano dal suo grasso che si scioglie, e tutto questo eccesso di chetoni e questo eccesso praticamente di zucchero finiscono prodotti attraverso un processo fortemente catabolico all'interno praticamente delle urine, e noi andiamo a misurare livelli di 250 di glicemia e di glucosio, di glicosuria in questo caso, non glicemia, glicosuria, e addirittura livelli altissimi di chetoni, oltre 21 millilitri eccetera, che praticamente sono presenti all'interno dell'urina. Questo stato, uno stato di chetoacidosi, vuol dire che se quel soggetto non sarà in grado di metabolizzare, di avere l'insulina e quindi di poter utilizzare il glucosio presente nel suo sangue, perché è presente nel sangue il glucosio, ce lo dice la glicosuria a 250, questo soggetto rischia di morire. E una delle più grandi scoperte che è stata fatta nel mondo della medicina è stata quella di riuscire a produrre l'insulina dal maiale e poterla introdurre mediante un'iniezione, e quindi i soggetti diabetici non possono sopravvivere. Oggi con il pancreas artificiale addirittura hanno i dosaggi precisi in base ai livelli di glicemia, per cui non rischiano più quadri iperglicemici che poi portano alla morte per disidratazione, per perdita di tutto il grasso corporeo, eccetera. Questo è uno stato di malattia legato alla mancanza di insulina. Dall'altra parte, invece, un quadro completamente opposto è legato al soggetto iperinsulinemico, insulino resistente, o addirittura non solo con una sindrome di insulino resistenza, ma addirittura con la malattia diabetica di tipo 2, che non c'ha niente a che vedere con la mancanza di insulina, ma che invece è legata a livelli di eccesso di iperinsulinemia e di insulino resistenza, la vera malattia metabolica dell'insulino resistenza, il diabete di tipo 2, il diabete mellito, o volgarmente chiamato diabete alimentare. Bene, quel soggetto lì praticamente, come tutti i soggetti obesi o tutti i soggetti che si mettono praticamente per cercare di riportare in un quadro normale i livelli di accumulo del grasso, praticamente vanno incontro a un processo completamente diverso. Quei soggetti praticamente sono in grado di nutrire e di normalizzare i livelli di glicemia all'interno del sangue, i soggetti normali, rispetto anche a quelli iperinsulinemici, e questo è il fatto che si va in iperinsulinemia, vuol dire che il corpo cerca di contrastare l'insulino resistenza per mantenere costante la glicemia. Ecco perché si va in iperinsulinemia, perché vuol dire se tu non fai sport, non hai muscoli che prendono il glucosio ematico per formare il glicogeno muscolare, perché tu non lo hai consumato perché non fai sport, un muscolo saturo di glicogeno muscolare praticamente non assumerà più zucchero dal sangue, più glucosio dal sangue, e quindi va in iperglicemia. Per contrastare l'iperglicemia il corpo va in iperinsulinemia. In iperinsulinemia aumenta l'insulino resistenza fino a che il grasso e il fegato riescono a tirare via lo zucchero presente nel sangue, perché i muscoli non rispondono più. Noi abbiamo questi quadri gravissimi. Allora, che cos'è la dieta chetogenica? La dieta chetogenica è una che ti porta allo stato di chetosi e dice al tuo organismo: non introdurre più di zucchero perché tu sei in una condizione di iperglicemia, iperinsulinemia e di insulino resistenza. Addirittura a un obeso gli dice questo, ma a un diabetico gli dice addirittura: tu sei in una condizione di insulino resistenza, che se continui a mangiare gli zuccheri va ancora peggio, non ti basteranno gli ipoglicemizzanti orali, dovrai passare all'insulina. Quindi mettersi a dieta chetogenica per l'obeso come per il diabetico di tipo 2 è la strategia migliore per non far alzare ulteriormente i livelli di glicemia, perché sappiamo che l'iperglicemia è più grave del colesterolo, è più grave dell'ipercolesterolemia e dell'ipertrigliceridemia, perché va a tappare tutte le nostre arterie. È come una melassa che chiude. Infatti il diabetico si ammala di piede diabetico, di neuropatia
vascolare, si ammala di un'nefropatia renale, nefropatia diabetica, e si ammala quando incomincia a passare le proteine, comincia a avere la microalbuminuria, vuol dire che il rene si spacca tutto con questo, e poi comincia a avere quadri praticamente ancora più ingravescenti, che portano proprio poi al rischio di morte. Bene, quindi lo stato di chetosi, torniamo alla chetosi. La chetosi è invece una condizione fisiologica in cui il nostro organismo cosa fa? Incomincia a bruciare il grasso. Questo grasso che si scioglie, una molecola di trigliceride accumulata nella cellula adiposa, si divide in una molecola di glicerolo, che è un alcol, che perciò si chiama trigliceride, il glicerolo, e tre molecole triacide, che sono praticamente tre molecole di acido grassi. Gli acidi grassi animali sono acidi grassi saturi, quindi non hanno doppi legami, e sono sempre a catena con atomi di carbonio pari. Perché sono a catena di atomi di carbonio pari? Perché poi andranno incontro al processo della beta-ossidazione degli acidi grassi. La beta-ossidazione degli acidi grassi è come tagliare questo tronco di 18 molecole, due alla volta, formando l'acetilcoenzima, l'acetato. L'acido acetico, praticamente, che viene prodotto dalla beta-ossidazione degli acidi grassi interno mitocondriale, dovrebbe entrare nel ciclo di Krebs, è il precursore metabolico, il substrato metabolico del ciclo di Krebs. Il ciclo di Krebs è quello della respirazione cellulare. Per capirci, quello che noi respiriamo dall'ambiente esterno come ossigeno ci serve per far respirare le nostre cellule. Per questo noi respiriamo e non possiamo stare più di 7 minuti, 8 minuti, non so Maiorca quanto riusciva a stare, ora in apnea. Ora praticamente questo eccesso di acetilcoenzima A, siccome per entrare nel ciclo di Krebs, per stare nel ciclo di Krebs e essere attivo, ha bisogno dell'ossalacetato, dopo un po' che noi continuiamo a non mangiare zuccheri e continuiamo a bruciare praticamente il nostro grasso e a produrre grandi quantitativi di acetilcoenzima A, la nostra cellula dice: io non riesco più a utilizzare come tale a livello epatico, perché la chetogenesi avviene solo a livello epatico, lo ripeto, avviene solo a livello epatico, non riesco a utilizzare questo eccesso di acetilcoenzima A. Ok. Che fa? Non lo può buttare in giro, è vero che una parte lo butta fuori e apprenderà la via del malato per risintetizzare un po' di grasso. Diminuisce. Ma cosa fa? Lo va a unire, lo va a risintetizzare sotto forma di, legandosi a un'altra molecola di acetilcoenzima, a formare l'acetoacetato. Quindi l'acetoacetato è un acido grasso costituito da 4 atomi di carbonio, 2 molecole di acetile che vengono a unirsi. L'acetoacetato, che nel nostro organismo, nella cellula, è sotto forma di acetoacetilcoenzima A, è pronto, è il capostipite di tutti i corpi chetonici, che per idrossilazione diventerà beta-idrossibutirrato ed è il substrato perché funziona per il cervello, è una forma quasi di raffinazione, e l'acetoacetato per decarbossilazione in parte viene eliminato quando ne viene prodotto in eccesso sotto forma di acetone per decarbossilazione dai polmoni, e piccola parte anche nelle urine, perché polmoni e reni liberano l'anidride carbonica, così liberano anche, dopo la decarbossilazione, significa aver staccato l'anidride carbonica, quel residuo che rimane, che è l'acetone, viene liberato lo stesso dai polmoni e dai reni, come l'anidride carbonica. L'acetoacetato in grande quantità che viene prodotto nel fegato e non può essere utilizzato dal fegato, perché il fegato più di tanto non lo utilizza, il fegato lo butta nel circolo ematico. Questo acetato, corpo chetonico, se tanto, in piccola parte lo troveremo nelle urine e faremo la chetonuria, ma tutta la grande quantità va nei muscoli aerobici, quali il primo, il cuore, va a sostituire lo zucchero nella fornace mitocondriale del cuore, va a sostituire lo zucchero nella fornace del muscolo. Ma quali muscoli? I muscoli ossidativi, la fibra rossa, la fibra posturale, la fibra tonico-posturale, per cui il paziente, avendo una grande disponibilità di corpi chetonici, rispetto ad uno che invece mangia carboidrati, i muscoli tonico-posturali che danno la postura e permettono di andare a fare sono più forti. Il paziente dice: dottore, da quando io faccio la dieta chetogenica mi sento più forte, mi è passata la cervicale, il muscolo mi fa più. Certo, perché quel muscolo
che il sotto stress era passato da un metabolismo aerobico ad un metabolismo anaerobico e per il muscolo tonico posturale, la fibra rossa, questo significa crampo muscolare, significa acido lattico, non produce più l'acido lattico e passa il crampo muscolare. Quindi la dieta chetogenica dal punto di vista muscolare è anche una cura per la fibromialgia. Punto. Quindi lo stato di chetosi è uno stato in cui i muscoli sono più nutriti, bruciano di più, sono più forti, continuano ad avere il metabolismo ossidativo, l'eventuale eccesso di chetoni finisce nelle urine attivando la chetonuria. Questo qui all'inizio il corpo, siccome passa da un metabolismo che era basato sull'arrivo delle entrate esterne, come uno prende lo stipendio dall'esterno, nel momento in cui va a toccare invece le sue riserve interne, perché non gli arriva cibo dall'esterno sotto forma di zucchero, per produrre energia usa il grasso. E che fa? All'inizio, prima di capire quanto ne serve, il corpo produce un eccesso di corpi chetonici inizialmente e uno perde peso tantissimo all'inizio, vede proprio le modifiche. Poi dopo che succede? Una volta che il corpo ha capito quanto tu consumi tutti i giorni, quanto lui consuma tutti i giorni, perché purtroppo noi facciamo una vita abbastanza ripetitiva, a meno che ogni tanto gli diamo qualche stimolo andando in palestra diverso, il corpo smette di produrre quell'eccesso di corpi chetonici, produce solo quella quota che serve. E io me ne accorgo di questo perché facendo il keto test non troverò più il colore viola scuro, ma troverò un colore più rosa, più pallido. Questo è lo stato di chetosi fisiologica che noi portiamo avanti. Quanto si può portare avanti? In teoria non c'è un limite perché qualcuno imputa questo a uno stato di acidosi tissutale. In realtà i corpi chetonici prodotti in eccesso finiscono nelle urine e li eliminiamo come tali. Io chiedo a queste stesse persone che sollevano il problema se una persona che mangia pane e pasta, che mangia cibi normali, facendo il suo pH urinario tutte le mattine, riesce a trovare un pH che non sia intorno ai 5,5. Cioè, sempre un pH acido, debolmente acido. Quindi che vuol dire? Vuol dire o che sei in chetosi o che sei, tu nelle tue urine ci avrai sempre un pH più o meno lo stesso. Che sono fortemente ricchi di zuccheri e di carboidrati in genere, i carboidrati sono fortemente acidificanti, mentre i grassi non sono acidificanti. I grassi vengono accumulati nel nostro organismo sotto forma di trigliceridi. Solo quando noi li produciamo in eccesso e soprattutto arrivano dagli zuccheri, il nostro organismo che non riesce più a trasformarli in trigliceridi aumenta la quota di colesterolo, cioè va verso un metabolismo acido degli zuccheri. Quindi lo stato di chetosi fisiologica si può prolungare a lungo perché uno dimagrisce, si sente in forma, mantiene le masse muscolari e mantenendo le masse muscolari la fibra rossa vuol dire che sta aiutando il cuore nella sua funzione cardiovascolare, perché quando noi dobbiamo salire le scale, anziché dover fare come fa una persona, aumentare la frequenza cardiaca e la pressione arteriosa, una persona allenata con tante masse muscolari sale le scale senza affanno perché il sangue viene rilasciato dai muscoli, aumenta il volume ematico, aumentando la volemia, aumenta l'ossigenazione, il cuore fa meno fatica, spinge più sangue, c'è più ossigenazione ossidale, non c'è affanno, c'è resistenza anaerobica. Bene.